Chiamo per chi è la trattata, voi non ci la trattata, non ci la trattata, non ci la trattata, bello, non ci la trattata del mondo del mondo. Ci per chi è la trattata, Siamo tutti un vero felice Buongiorno! Soltando Mipi! Baila il testo! Vieni a te ma chile Asi da sempre sera Soltando Mipi! Soltando Mipi! Soltando! Soltando! Sultando Mipi! Cam attendees! Si calda andare! È Tallo! Soli! Soltando labisco! Soltando Mipi! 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 Allora, Francesco, elizio finale. Vabbè, vabbè, bravo! 3-1 per Francesco, hip-hip, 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 hip-hip. Applausi per Francesco. Bravo, bravo. Vabbè, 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 vabbè. Brianna, vabbè, vabbè, vabbè. Buongiorno a tutti.